Significato delle esultanze dei calciatori italiani La ticca e fallo Catelli è dedicata alla sua fidanzata Tessa e al suo vecchio cagnolino Teddy Invece l'esultanza è Gallo Belotti in onore alla sua infanzia Infatti al piccolo rincorreva i galli nel pollaio e aveva un amico di cognome Gallo L'esultanza è buonucinata per rispondere ai suoi amici che non tifano la Juve E significa quando parate della Juve sciacquatevi prima la bocca Invece Chiellini si batte pugni nel petto per sembrare King Kong e dimostrare la propria forza